Buongiorno a tutti dal mercato di Cervia, oggi è San Valentino. Allora, vediamo, vediamo qua, facciamo una bella dichiarazione d'amore con una bella canzone, vai. Buongiorno a tutti gli innamorati e saluto in particolare la mia fidanzata Barbara Ditto. Ecco, che canzone gli dedichi? Mi dedichiamo la canzone di Bonnie Taylor. Dai, cantacela un po' anche te. Che dice... Senti, questa... Cantacela. D'eclipse in my heart. Ce le riesce a dire? Se sa di te, eclici di cuore ce l'ha. Bello, grazie! Ah, uè. Uè, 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 uè. Saluto al mercato di Cervia e Bonnie Taylor. Bonnie Taylor, vai.